Venerdì 5 novembre 2010, nuovo appuntamento con i venerdì dell'Havana Revolution. Bo Zubayonu, è il nome dei due DJ di Norimberga, Florian Seiberth e Peter Haider, che si esibiranno sul palco dell'Havana Club di Via Campana a Pozzuoli. Bo Zubayonu, hanno pubblicato quest'anno, la loro nuova compilation, intitolata Coming Home, che è il frutto delle collaborazioni con alcuni prestigiosi DJ del panorama di New York, in particolare François Cappa, dello Studio 54. Infatti è questo il senso del tornare a casa, a cui fanno riferimento Florian e Peter, ovvero aver raccolto in questa compilation le numerose esperienze in giro per il mondo, durante il loro tour. Questo album esce dopo i Fortunati Satta del 2001, le cui tracce sono state usate per numerosi spot pubblicitari, come Martini, BP, Volvo e altri, Dust My Room del 2005, e Grinds del 2009. Arrivederci alla prossima edizione, e buon viaggio!